Ovvio. Bravo! Bella roba! Ah, gol De Vos. Ma dai! Affanculo! Ma dai, ma Rachmani! Ma vai a cane, ma un tiro in porta poi, sempre un tiro in porta. Si beccano sempre su un tiro in porta, si piglia un tiro sempre, si piglia un gol. Sempre, sempre, sempre. Martinez Quarta non sa marcare se faccio d'angolo, ormai è risaputo. Cioè, proprio Martinez Quarta si piglia una quantità di gol quando è lui a marcare, è imbarazzante, imbarazzante. Non sa proprio marcare se faccio d'angolo, non ce la fa proprio. Ma vaffanculo, vai. Dai, ma come si fa a pigliarsi in questa maniera? Stupidi in questa maniera, stupidi in questa maniera. La prima occasione che questi si sono affacciati davanti. Ma che palle davvero, ma che coglione davvero. Dai, ma vaffanculo, vai. Sì, no. Vodka oggi viene evidenziato, gli è diventato vaffanculo, vai. Ma cara, ha fatto cagare fino a ora, ha fatto vaffanculo. Stasera Gesù in campo, bravo. Madonna Gesù, ma cazzo, ma angolate la spazio di pallone, sempre centrale, vaffanculo. Tunnel, bravo. Non ci credo. Beh, dai, che cazzo, c'è sempre uno in mezzo. Guarda. Sì. No. Troppo. Troppo, cazzo. No. No, ma cosa fai? Dai, Biro, forza. Andiamo, quest'anno ti ha fatto nulla, ma no, sì. Nulla ti ha fatto, quest'anno veramente. Fatto il primo gol, il primissimo trigeno di destro, svolazzando a giro, clamoroso, poi niente. Vaffanculo, bravo! Si è chiamato! Ha segnato il capitano! Silenzio, ha segnato il capitano, silenzio, ha segnato il capitano. Grande telecamera, bellissimo, meraviglioso. Ale, bravo capitano, cazzo. Oh, non ha fatto nulla quest'anno, Grande, chi l'è qui fava? Cagiuste, grandissimo. Bravo Cagiuste, non saltare in barriera, mi raccomando, è così che si fa la barriera. Mamma mia Dodò, che sborra Dodò, è giallo, Giallo è per questo. Che sborra Dodò quando gioca così. Guarda, è statro. Oh! Sì! Gol! Mi ha messo secco in testo! Sì! Stai in bagno! Devi stare in bagno! Guarda, è statro! Il golem! Il gol! Guarda qui, insomma, bello, insomma. Il golem, il gol inaspettato. Ringraziamo sempre chi l'è, Politano, grazie Politano. Grande Mbalà, grandi golem Mbalanzola. Bella roba, gran gol. Questa squadra, ragazzi, è veramente. Gran gol. Angolo che non si batte. Angolo. Che non si batte. Sì. Vai. Si sono cominciati a piacere un po' lì. Ciao, pica. Cosa c'è? Che palle. Cioè, sei lì? Ma perché la smanacci in mezzo? Vaffanculo. Dio buono. Ci mancava che gli ha gol così, guarda. Cosa c'è? Ma Dio, cosa c'è? Vuoi un po' di carezzine? Va bene, te le faccio, va bene.
le facce. Kvaratskhelia! Un altro calcio di punizione poetico in questa cazzo di gol fa. A segnare e finisce Kvaratskhelia 2-2. Madonna. Questo è un colpo incredibile anche perché poi non è un giocatore che l'hanno visto spesso magari battere le punizioni, invece ci si inventa un gol fantastico perché la distanza è davvero importante, lui riesce a dare forza, precisione a questo tiro. Una partita piena di emozioni. Sbagliare, Rahindo l'ha messa. Rahindo l'ha messa. L'ha messa all'incrocio dei pali. Dice Kvaratskhelia. Insomma, era distante. Ecco, forse la piglio io meglio. Sì, ciao. Questo non tu la pigli nemmeno se tu sei lì. Kvaratskhelia velo. Politano palo. Poi Kvaratskhelia non la trova. Ma che segrullo. Geniale di pazienza fiorentina. Kwame. Spazio centralmente per ma che segrullo! Può andare con la vettura. Primo Dodò. Nico Gonzalez è più avanzato. Sono morto. Dodò può attaccare Olivera. Dodò con la bassa. Ostiglio. Ma nessuno tanto dietro. Che si continua. No, la tira Nico. Non la tira Belotti. Guarda, me l'è concentrato. Tira Nico. La scelta è Nico Gonzalez. Maledizione! Qualcosa gli ha succede. Fanculo, vai! Da un angolo nostro che ha subito un gol. Bravo! Grande Melo. Grandi Gallo, bello! Non è arrivato. Bravo, vai Gallaccio. Bravo. Sì. No. Ma che culo però, cazzo. Che. No.